Noi siamo concentrati su Chiara Menza È assolutamente incredibile Mi sa che sei andata ad accosta Che cosa ti fa più paura? Fai un bel sorriso però, che la macchina tra poco è tua Però, signorina, sorridi Non sembrava che il sorriso comanda Vandalo, bello vederti all'opera Cazzo fai Lasciami Giulio, come stai? Il cuore è fattuto Se ne sono accorti all'ospedale quando ho preso la botta Il tuo cuore funziona, ma non sappiamo per quanto Lo sai che è importante, Chiara? Importante, importante Io basta che sorrida tu e che faccia finta di essere felice Cresci, Chiara, cresci Quel disegno l'ho visto L'ho visto nella tua testa, nel tuo diario Era bellissimo E' per un centesimo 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 Grazie.